Dottor Jones Certo, lei è un uomo dai molti talenti Jones, metti in moto! L'arca è una cosa che l'uomo non può permettersi di profanare Un esercito che avesse l'arca alla sua testa Sarebbe invincibile L'indiana Jones! La lasci andare Serpenti, proprio in serpenti dovevo trovarci Stai giù! Io seguo quel cane Come? Non lo so, in qualche modo mi arrangerò Fidati di me E' un po' di nuovo Dottor Jones E' un po' di nuovo E' un po' di nuovo Grazie.